A tutti buonasera dall'Ippodromo Savio di Cesena, serata incentrata sul Gran Premio Città di Cesena, valido come sesta corsa del programma. Inizio invece riservato a puledri di 2 anni, per la prima volta sul doppio chilometro. In 7 dietro l'autostart, Favola Cup, Fauna Jet, Freccia Laxmi, Futura Rec, Fashion Glory, Freeway B in prima fila, Follow Me Love in seconda. I favori per Favola Cup: numero 1, macchina che comincia ad accelerare. Favola Cup molto svelta, sollecita lungo la corda. Freccia Laxmi all'esterno per l'inserimento interno di Follow Me Love. Rimane al largo Freccia Laxmi e poi si accoda in terza posizione dopo i primi 200 metri di gara, che se ne vanno in 14,8. Davanti alle tribune con la favorita Favola Cup in vantaggio. Sono tutte femmine, tutte in fila indiana dopo i primi 400 metri di gara, chiusi da Futura Rec, mentre Favola Cup continua a guidare nei confronti di Follow Me Love. Terza posizione per Freccia Laxmi, poi Fauna Jet, via via le altre. Con in quarta posizione ora lungo la corda Fauna Jet. Intanto se ne sono andati i primi 600 metri di gara in 49,4. Ha decisamente moderato l'andatura Carmine Piscuoglio, in salchi a Favola Cup, che ha sempre in schiena Follow Me Love. Le due cavalle che hanno vinto al debutto, prima e seconda. All'esterno cerca di farsi luce Freeway B, che gradatamente progredisce a ridosso della battistrada. Se ne va intanto in 1,22,5 il chilometro iniziale. Al secondo passaggio davanti alle tribune sempre Favola K a fare l'andatura, Follow Me Love a seguire, poi Freeway B. Sono le tre più attese quando mancano 800 metri alla conclusione. Più indietro rimane Freccia Laxmi, seguito da Fauna Jet, ancora Fashion Glory che lascia in coda Futura Rec. Siamo ormai a 600 dalla conclusione, impegnato sempre per corsie esterne Freeway B, che ora prova a sferrare un attacco alla battistrada. Intanto più indietro l'errore di Fauna Jet, rimane a contatto Follow Me Love, 400 alla conclusione, il parziale ora in 14,4. Si è cambiato decisamente marcia e le prime due si distaccano, con Follow Me Love che concede qualcosa ma poi torna sotto e va direttamente in schiena nuovamente a Favola Cup. All'esterno Freeway B, retta d'arrivo con Favola Cup lanciata, ci prova comunque Follow Me Love. Follow Me Love va su Favola Cup che si difende. Favola Cup nel finale in grado di controllare il tentativo di Follow Me Love, che è buona seconda davanti a Freeway B. 1,18,6, ragguaglio conclusivo 29,1 a chiudere dopo 31 di penultimo quarto, e ancora una ottima impressione sia per Favola Cup che vince che per Follow Me Love, che in arrivo guadagna qualcosa ma non riesce ad impensierire completamente Favola Cup, che vince ancora di una mezza lunghezza. Al terzo posto, correndo bene comunque, Freeway B, a distanza comunque. Favola Cup, Carmine Piscuoglio in sediolo per conto di Lamberto Barbieri e della signora Maria Di Biagio.